due volte la stessa, due volte la stessa attrazione due volte la stessa attrazione guarda, madonna mia questo è un bel così eh questo è un bel così eh solo chi? bravo la stessa un, due tre vai due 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 non si scendi più facciamo portare il pezzo falso scendi questa gamba stop cambio veloci, veloci 5 4 3 2 1 via 2 3 2 3 2 3 4 5 6 6 8 8 8 9 9